fammi una barzelletta dai no ti è cresciuto i droni ci vuole un rossetto cazzo stasera eh? sapete? si si ecco zio musicista uno dei migliori jazzisti che ci sono stati qua in Italia e all'estero grande Colombo Bianchi Rossini Fabio Gaspare il nostro indiano è proprio l'indiano il nostro fisio armonicista l'Alberto dopo sentiremo qualche musica la barzelletta la barzelletta bella l'Alberto è bella ui no tira laggiù fai vedere come sei la gnocca dai eccola la gnocca fa la gnocca eccola la gnocca eccola dai dai piace il grasso un po' di crema whisky eh? eh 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 c'è ancora metà la faccia i capoluri eh che amici che ho che nobè e questo rimane rimane la tazza rimane ma vabbè Fabio guardati che se lo si no no eh ma vabbè chi la rimuove le taccate gaspa rimane oh da c'ho troppo da il rosso oh fa la barzelletta no vabbè dai no quella lì no quella lì no quella lì da prima che mi è piaciuta quella lì dai cospa che dopo io la registro dall'arsento no no quella lì da prima che quella cazzo era quella bella che era no aspetta qual era aspetta che mi è piaciuta